Benvenuti nel video dedicato all'applicazione della cerniera sul centro davanti di un corpetto. Può essere una giacca, un gilet o un cappotto, la tecnica è la stessa. All'interno è rifinito con la paramontura. Questo video è anche dedicato all'applicazione del cappuccio. Questo è un cappuccio con una fascia centrale ed è doppiato. Per la realizzazione di questo video ho utilizzato i cartamodelli di TTCAD realizzati con il programma TTCAD per la creazione di cartamodelli su misura. Ho utilizzato un corpetto base, questa è la paramontura, il cappuccio e la fascia del cappuccio. Questo modello è realizzato in scala 1:2, perciò è al 50% rispetto a un modello classico normale. Ho già messo assieme il corpetto del davanti con il corpetto del dietro, unito sulle spalle, sui fianchi e anche rifinito. Questa è una cerniera apribile. Rispetto alle cerniere classiche vi faccio notare che l'inizio, l'estremità diciamo superiore, non ha nastro in più, come può essere questa cerniera. Quindi vedete che qui inizia il primo dente della cerniera, però ha questo pezzo di nastro in più. Sul fondo invece sono finite nello stesso identico modo. Questo ve lo faccio notare perché è importante poi per l'applicazione il punto di riferimento da prendere sulla cerniera. Apro la mia cerniera. Applico la cerniera per prima, quella con il cursore, quindi metto da parte l'altro nastro. Questa parte della cerniera va posizionata con questo lato del mio davanti, distendo tutto il tessuto in modo di avere verso di me l'estremità dove devo appoggiare, dove devo applicare la cerniera e il dritto del tessuto rivolto verso l'alto. Trasferisco con il gesso e il metro il margine che mi viene riportato dal cartamodello, il fondo e anche il girocollo. Misuro e lo vado a trasferire sul tessuto. Quando io creo i miei cartamodelli, preferisco sempre adattare la lunghezza del corpetto in base alle misure che posso trovare delle cerniere, perché le cerniere vi ricordo che dopo i 30 cm le trovate multipli di 5 cm. È vero che si possono accorciare, tagliare, togliere dentini, però io preferisco, se è possibile, adattare sempre la misura del corpetto, del mio cartamodello, alla cerniera. E solitamente faccio in modo che dove devo applicare la cerniera il corpetto sia 1 centimetro in più rispetto alla lunghezza della mia cerniera. Per lunghezza della cerniera intendo dal primo dentino alla fine della cerniera. Se avete le cerniere col nastro, io questo non lo considero. Questo è il dritto del tessuto e questo è il dritto della cerniera. Solitamente la larghezza della cerniera misura 1,5 cm, che equivale al margine del mio cartamodello, quello che io ho realizzato. Capovolgo la cerniera in modo che ho il dritto del mio corpetto col dritto del nastro della cerniera. Quindi verso di me ho il rovescio della cerniera. Blocco subito il primo dente della cerniera sul segno che ho fatto col gesso.
non proprio sul segno, ma 2-3 millimetri verso il basso, in questo modo. E l'estremità della cerniera, questo è il margine della cerniera, l'accosto con il margine del mio corpetto. E subito il fondo della mia cerniera. Aspetta un po' più in giù. Così, 2, 3, anche 3 millimetri. E qui la stessa cosa, il fondo della cerniera 3 millimetri verso l'alto. Bisogna lasciare sempre il lavoro sul tavolo, non prenderlo in mano, perché se avete un tessuto cedevole rischiate di trovarvi ad avere la cerniera che vi sembra più corta rispetto al corpetto, ma in realtà è perché tenendola in mano il tessuto cede, si allunga. Quindi è molto importante bloccare le due estremità e poi bloccarlo con gli spilli da una parte e dall'altra fino ad incontrarsi a metà. Anche questa è un'accortezza per fare in modo di tenere il più fermo possibile il tessuto, perché se si applicano gli spilli solo da una parte si rischia di trascinare il tessuto sotto senza rendersene conto, e anche lì si ha la sensazione di avere il corpetto più lungo rispetto alla cerniera. Quando ho bloccato con gli spilli il nastro, vado a imbastire e poi eseguo una cucitura a macchina con il piedino per la cerniera o il piedino standard se potete spostare il lago, perché vorrei che la cucitura venisse non proprio attaccata ai denti, ma 3-4 mm staccata dai denti, in modo che poi posso vedere un pochino anche il nastro della cerniera, e quando poi vado a unire l'altra parte del nastro e chiudo la cerniera, il cursore non si trova la cucitura in mezzo e quindi difficilmente poi si chiude e si apre. La stessa cosa faccio dall'altra parte, quindi distendo sempre col dritto verso l'alto, segno l'estremità del girocollo e del fondo e poi applico la cerniera dritto contro dritto. Ops. Dritto contro dritto con il margine della cerniera sul margine del mio corpetto. Applicata la cerniera con cucitura a macchina. Controllare sempre prima di proseguire il lavoro che la cerniera sia cucita correttamente, quindi con le misure che volevate e anche alla distanza che volevate. Sul dritto non si vedono le cuciture, rimangono sul rovescio solamente. Ora applico la paramontura. Prendo una parte del mio corpetto e lo posiziono come prima, col dritto verso l'alto e la cerniera e l'estremità, il centro davanti rivolto verso di me. Prendo la paramontura, questo è il rovescio e questo è il dritto della mia paramontura. Metto dritto contro dritto, così. Questo che vedo è il rovescio. Blocco con gli spilli il margine in alto del girocollo e l'estremità, il fondo. Devo fare attenzione anche che i margini coincidano. Poi giro il lavoro dalla parte del corpetto. Qui io vedo la cucitura della cerniera che ho appena fatto e vado ad eseguire un'altra cucitura a macchina esattamente sulla cucitura precedente, però questa volta parto dall'inizio, da dove ho il tessuto, e proseguo fin sul fondo, sia su un lato che l'altro lato del centro davanti. Paramontura cucita al corpetto. Ho fatto la cucitura sopra esattamente alla cucitura precedente, portata verso il fondo e verso l'alto.
Cuciture esterne non se ne vedono né dalla parte del corpetto né dalla parte della paramontura. Se volessi bloccare il tutto e quindi fare una cucitura ribattuta esternamente, la devo fare alla fine, quando ho anche applicato il cappuccio. Una cosa che si può fare, che non si vede la cucitura sul dritto, ma che serve a bloccare la paramontura sulla cerniera, in modo che quando poi vado a chiudere ed aprire la cerniera, la paramontura non vada in mezzo, non vada ad impigliarsi, è questo passaggio qua che si può fare. Distendo in questo modo e vado ad eseguire una cucitura a macchina dalla parte della paramontura, dal fondo verso l'alto a 2 millimetri, e devo lasciare i margini sotto rivolti tutti verso la paramontura, in modo che la cucitura mi blocca la paramontura e tutti i margini, quindi il margine della paramontura, della cerniera e del corpetto. Questo aiuta a prevenire, diciamo, l'intralcio della paramontura sulla cerniera quando vado ad aprire e chiudere. Eseguita questa cucitura, naturalmente, se la desidero, lascio momentaneamente da parte il corpetto e vado ad unire il mio cappuccio alla fascia. Se il cappuccio fosse stato costruito senza la fascia, per unire le due parti del cappuccio basta eseguire una cucitura che parte esattamente da questo punto e arriva qui. Se invece costruisco il cappuccio come in questo caso con la fascia, devo applicare la fascia alle due parti del cappuccio, perché sono due. Un passaggio che vi consiglio è quello di segnare con il filo da imbastire il punto di inizio dove va applicata la fascia, che è esattamente questa. Si possono anche riportare sulla stoffa questo punto, che solitamente si vede abbastanza bene quando si costruisce il cappuccio, che è questo corrisponde esattamente alla spalla del mio corpetto, va applicata alla spalla, ma per applicare la fascia è importante questo. Quindi con ago e filo entro perpendicolare, faccio uscire e taglio. Poi vado anche a riportare questo, così vi faccio vedere poi nella confezione dove va posizionato questo punto. Anche l'estremità volendo, però questo è importante perché ci sono i margini che hanno una forma diversa, quindi questo vi aiuta. Tolgo gli spilli, separo il cartamodello dalle stoffe. Questo è il rovescio del tessuto, sia da una parte che dall'altra. Separo le stoffe e taglio i marcatori. La fascia è singola, fatta con un tessuto del colore diverso. Prendo una parte del mio cappuccio, questo è il dritto del tessuto rivolto verso l'alto, questa è la fascia, è dritta, metto dritto contro dritto, blocco subito l'estremità superiore del mio cappuccio con lo spillo, in modo che i margini di cucitura della fascia e del cappuccio coincidano sia sulla parte superiore che la parte questa del davanti. Poi blocco subito l'estremità inferiore. Qui io ho questo marcatore, potevo anche riportare il marcatore sulla fascia, che è di 1 centimetro e mezzo, dipende, quindi così. I margini corrispondono qui lateralmente, eccola. E poi unisco la mia fascia tutta attorno al cappuccio, prestando attenzione perché bisogna adattare una linea dritta ad una curva, quindi non tirando il tessuto mai, lasciandolo così morbido. Io preferisco avere dalla mia parte verso l'alto la fascia,
e non il cappuccio, in modo da adattare la linea dritta alla curva. Quando ho bloccato con tutti gli spilli, segno con il gesso e il metro i margini di cucitura che mi vengono riportati. Li segno tutto attorno alla fascia. Questa operazione potrei farla anche prima, così non ho gli spilli in mezzo. La stessa identica cosa devo fare dall'altra parte, quindi qui ho il dritto del tessuto, questo è il dritto del tessuto, devo mettere dritto contro dritto. Parto sempre dall'estremità, blocco subito l'estremità sia in alto che in basso. Con gli spilli riporto il segno con il gesso, imbastisco e cucio a macchina da una parte e dall'altra. Cucita la fascia al cappuccio. Se avete un cappuccio singolo, i margini di cucitura si possono rifinire con taglia e cuci, poi volendo sul dritto, dopo averli stirati e girati verso la fascia, si può fare anche una cucitura ribattuta per tenerli bloccati. Io preferisco il cappuccio doppiarlo sempre, così per me è rifinito meglio. Ho già confezionato un altro cappuccio, sempre con fascia, con i colori invertiti. La parte esterna una rosa e un arancione e la fascia dell'altro colore. Vado ad unire i due cappucci sulla parte del davanti. Li unisco dritto contro dritto, quindi tengo il mio cappuccio, un cappuccio rivolto verso l'alto col dritto e l'altro rivolto verso l'alto il mio rovescio, in modo che siano dritto contro dritto. Quando ho i cappucci realizzati con le fasce, tengo i margini aperti dove ho la fascia e faccio coincidere la cucitura. I margini li ho ritagliati in modo da lasciare 7 mm, mezzo centimetro, 7 mm, non di più. Li unisco, inserisco uno spillo all'interno della cucitura in modo che le cuciture coincidano, sia una che l'altra, e anche i margini devono coincidere. Unite le fasce, unisco subito l'estremità, questa del girocollo, blocco con gli spilli, unisco tutto quanto il mio cappuccio, poi riporto i margini di cucitura che mi vengono indicati con il gesso e il metro lungo tutto il cappuccio, imbastisco e cucio a macchina. Uniti i due cappucci sulla parte frontale. Taglio i margini di cucitura e lascio un 7-8 mm e questo è il risultato sul dritto del tessuto. Qui ho le due fasce unite e qui ho i due cappucci. Lo posso usare da questa parte oppure poi lo posso applicare anche da questa parte qui. Se volessi inserire un cordoncino, arrivato a questo punto dovrei eseguire un'asola a macchina più o meno all'altezza di 6, 7, 8 cm dal margine, o da una parte o dall'altra del cappuccio. Mi raccomando, non in entrambi, solo un'asola da una parte e dall'altra, prendendo dentro solo uno strato di tessuto. Consiglio di applicare una teletta all'interno, anche termoadesiva, oppure uno stabilizzatore idrosolubile o uno stabilizzatore a strappo, perché così l'asola risulta perfetta. Oppure si può anche applicare con gli strumenti adatti le asolette, gli occhielli, quelli in metallo. Ora vado ad applicare il mio cappuccio al mio corpetto.
Per quanto riguarda la paramontura, la parte interna della paramontura, io consiglio sempre di rifinirla o con taglia e cuci o taglia e cuci e girando dentro il margine di 1 centimetro, o rifinirla con lo sbieco. Lasciarla senza niente si può, se un tessuto non sfila per niente, però diciamo che non è una rifinitura, non è la miglior rifinitura. La parte alta della spalla vado a misurare i margini di cucitura che mi vengono indicati dal mio cartamodello. Qui in alto lo riporto sul tessuto con il gesso e il metro e poi lo piego all'interno. Qui posso anche eseguire una cucitura a macchina o un'imbastitura, o lo blocco semplicemente con lo spillo. Lascio la mia paramontura così aperta, non girata all'interno, prendo il mio cappuccio, decido di lasciare la parte quando ho il cappuccio addosso, così con la parte arancione diciamo verso l'interno. La parte rosa è quella che vado ad applicare al mio corpetto. Vado ad applicare dritto contro dritto. Avevo segnato con una marca che è molto importante e ve lo ricordo per quanto riguarda il cappuccio, questo punto qui. Qui ho il girocollo del davanti e questo è il girocollo del dietro. Questo punto corrisponde a questa marca. Un'altra cosa che vi aiuta ad applicare il cappuccio al corpetto è segnare il centro dietro sia del corpetto che del cappuccio. Il cappuccio in questo caso qui è la fascia, quindi piego le cuciture della fascia, la piega che si forma andrà poi posizionata sul mio centro dietro del corpetto. Per quanto riguarda il corpetto, il centro dietro, unisco spalla con spalla, quindi cucitura con cucitura, la piega che si forma la segno con il gesso ed è il centro dietro. Riapro. Questa è la cucitura della spalla. Blocco il marcatore del cappuccio con la cucitura della spalla, prestando attenzione che i margini coincidano. Poi blocco la cucitura tra i due cappucci con la cucitura del corpetto e della paramontura. Quindi anche qui metto cucitura contro cucitura. Inserisco uno spillo proprio all'interno della cucitura. Qui lasciamo i margini aperti. Poi unisco la metà della mia fascia con il centro dietro. La stessa cosa faccio dall'altra parte. Quando ho bloccato con questi spilli iniziali, un'altra cosa, vado a bloccare il cappuccio, che sarebbe quello interno, con la mia spalla della paramontura, con la spalla del cappuccio del marcatore, che qui è andato via, ma vedo dov'è la posizione. Quando ho bloccato questi punti di riferimento, unisco tutto attorno con gli spilli, prestando attenzione alle curve del collo e del cappuccio. La stessa cosa faccio dall'altra parte,
poi misuro i margini di cucitura che mi vengono indicati dal cartamodello e li riporto sul tessuto con il metro e il gesso. Tutto attorno vado ad imbastire e cucio a macchina. Cucito il cappuccio dalla parte della paramontura e tutto attorno al girocollo. Ora manca rifinire la parte interna, la parte del girocollo dietro. Quindi dalla spalla, spalla perché dove arriva la paramontura, la parte qui dietro. Un modo semplice è quello di girare all'interno i margini del cappuccio. Vado a misurarli sempre dal cartamodello, li segno, li giro all'interno, mi segno sempre la metà della fascia con il segno che avevo del centro dietro e vado a posizionare la piega sulla cucitura precedente, sulla cucitura che tiene unito il cappuccio al corpetto. Qui non si vede molto bene perché c'è la trama del tessuto, quindi blocco con gli spilli facendo attenzione che giri per bene. La paramontura arriva fino alla cucitura della spalla, quindi questa la devo bloccare. Anche di qua blocco per prima la paramontura che arriva alla spalla. E poi il restante cappuccio. In questo modo qui vado ad eseguire con il filo dello stesso colore del mio corpetto, vado ad effettuare un sottopunto a mano in modo da bloccarlo. Si potrebbe fare anche una cucitura a macchina, però bisogna prestare molta attenzione perché si vede sul dritto e non è facile farla perfetta, che risulti perfetta. Questo è un modo molto veloce. Poi vado a bloccare anche la paramontura sulla cucitura della spalla, sempre con un sottopunto, sia da una parte che dall'altra. Potete anche imbastire prima di realizzare il punto a mano. Io utilizzo un filo da imbastire in contrasto, così vedete un po' il punto, altrimenti con il filo dello stesso colore non si vede assolutamente niente, e anche perché il filo da imbastire è un po' più grosso, quindi un pochino si vede di più. Parto qui dove ho la cucitura della spalla, sotto dove c'è il corpetto, sul margine, 1 millimetro sopra la cucitura, faccio 2-3 puntini di saldatura in modo che così il filo rimane bloccato. Poi prendo 1-2 fili di stoffa del corpetto e faccio uscire l'ago sulla piega del mio cappuccio, in questo modo. Proseguo, vado sotto e prendo dentro qualche punto sul corpetto e sulla piega della stoffa e proseguo in questo modo fino a bloccare tutto il mio cappuccio sul girocollo dietro. Spero di esservi stata utile. Ai prossimi video. Ciao ciao!